Benvenuti in questo nuovo video. Oggi vorrei portare un match in singolo, io adesso sono in season 8 e io ce l'ho perché ho fatto le missioni, ce l'ho gratis. Vi devo dire, io non ho che smetterò di fare i video, però ne farò molti di meno. Mi dispiace perché vi ho già detto perché, se non lo sapete andate a vedere il video dove chiedevo il canale, ma adesso l'ho riaperto, però faccio pochi video. E niente, io vi lascio al gameplay e niente. Ah, se volete vedere qui la lobby com'è, se non avete ancora l'update, una cosa bellissima, stranissima, ci sta un sacco. E niente, cercherò di fare una bella auto victory così vi faccio pure vedere l'ombrello, guardate la mappa. No, qua? No, qui ci viene, vabbè. Non c'ho niente, ragazzi, però vabbè, spero che c'è. Il turno va a impregare. Buongiorno! Madre ragazza, nulla! Si! Battaglare al stammuller Battaglare al stammuller Battaglare Battaglare al spari Battaglare al ig월 scoperto come l'ombrello però mi lasci per favore c'è l'ombrello fammi vincere il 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 che fortuna forse giudina ma buona ma buona ma buona sto qui è pieno di cure questo qui però è interessante c'è una cosa è una ma io voglio vincere vabbè da fare niente vabbè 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 non è necessario la cucina la cucina qui? questo loco come ho la cucina? ma cosa chiede io? andate oh ci metto 3 ore per mangiare quello ma devo realizzare sta mula ciao ciao oh ho tutto da ricaricare oh ho tutto da ricaricare ma sto ballando ah che normale sta ora Sì. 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 Ma la. Uuu. Sì. Wuuuu. Wuuuu. eccolo che cacchio ma lei sta buona per favore voglio vincere buona che c'è il c'è il c'è il c'è il c'è l'unico oh che paura E' proprio l'issima quando mi mia così Opa Opa Bologna! Grazie a tutti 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 Spero che il video vi sia piaciuto Mettete like Iscrivetevi al canale C'è da capo alle notifiche Abbiamo fatto tutto E ragazzi Vi faccio vedere il nuovo ombrello Puello Puello